La guardate, già è difficile non guardarla, beh è solo spazzatura, così come altra spazzatura Ora potete trovarla sull'altra macchina, guardate Maddox, no, Maddox non era spazzatura, Maddox è mai stato lo spazzino in questa storia, impossibile fredarlo, perché ci ho provato allora, semplice, perché anch'io ero spazzatura, spazzatura umana Grazie Ed ecco com'è finita, sul pavimento di una lurida cucina, con la testa contro il bidone dei rifiuti Già, molto simbolico, come c'ero arrivato su quel pavimento Bisogna tornare a quel giorno, alle corse dei cani Grazie Ecco, non è finita, meno male che dicono che sono i migliori amici dell'uomo, abbiamo proprio la sfortuna addosso, amico Dopo la prima e la seconda forza, temporale, cinchillate, metronilla, vela, verbena Attenzione, prego, attenzione, una presenza che ha volto in terra Ehi, dove vai? Ve l'avevo detto di non puntarlo, no? Quel cane non vinceva neanche se correva da solo Che cosa vuoi? Io niente Santino Ah sì?